Ode al gatto di Pablo Neruda. Gli animali furono imperfetti, lunghi di coda, plumbei di testa. Piano piano si misero in ordine, divennero paesaggio, acquistarono nei, grazia, volo. Il gatto, soltanto il gatto, apparve completo e orgoglioso, nacque completamente rifinito, cammina solo e sa quello che vuole. L'uomo vuole essere pesce e uccello, il serpente vorrebbe avere ali, il cane è un leone spaesato, l'ingegnere vuole essere poeta, la mosca studia per rondine, il poeta cerca di imitare la mosca, ma il gatto vuole solo essere gatto, ed ogni gatto è gatto, dai baffi alla coda, dal fiuto al topo vivo, dalla notte fino ai suoi occhi d'oro. Non c'è unità come la sua, non hanno la luna o il fiore una tale coesione, è una sola cosa, come il sole o il topazio, e l'elastica linea del suo corpo, salda e sottile, è come la linea della prua di una nave. I suoi occhi gialli hanno lasciato una sola fessura per gettarvi le monete della notte. Oh, piccolo imperatore senza orbe, conquistatore senza patria, minima tigre da salotto, nuziale sultano del cielo, delle tegole erotiche, il vento dell'amore all'aria aperta reclami quando passi e posi quattro piedi delicati sul suolo, fiutando, diffidando di ogni cosa terrestre, perché tutto è immondo per l'immacolato piede del gatto. Oh, fiera indipendente della casa, arrogante vestigio della notte, neghittoso ginnastico ed estraneo, profondissimo gatto, poliziotto segreto delle stanze, insegna di un irreparabile velluto. Probabilmente non c'è enigma nel tuo contegno. Forse non sei mistero. Tutti sanno di te ed appartieni all'abitante meno misterioso. Forse tutti si credono padroni, proprietari, parenti di gatti, compagni, colleghi, discepoli o amici del proprio gatto. Io no, io non sono d'accordo. Io non conosco il gatto. So tutto, la vita e il suo arcipelago, il mare, la città incalcolabile, la botanica, il gineceo coi suoi peccati, l'ipermeno della matematica, gli imbuti vulcanici del mondo, il guscio irreale del coccodrillo, la bontà ignorata del pompiere, l'atavismo azzurro del sacerdote, ma non riesco a decifrare un gatto.